Il Lupo e l'Agnello Il Lupo sono io, l'Agnello sei tu E il dettaglio che completa il capolavoro? Pensa a lui del motel, l'eroe svizzera Il motel senza la mela non è più un eroe Che sarebbe questo? Il mio marito Come ti chiami? Leon Begoillon Leon de Paris Ah, Leon de Paris Di queste quattro li mettono a sede Ma non potrebbe dirglielo l'Emedesimo? A sede A sede Che cazzo ci ha messo per te? Burro e pomodoro soltanto Burro e pomodoro? Ma qua non mi riesci a fregarmi A bette devise Non è che ci ha messo il verano più esorci come nei film di De Coso? Di Agata Christie Ecco, di Agata Cosa Hitchcock Hitchcock Vabbè Hitchcock Comunque quello che mangio io devo mangiare pure te Ma che razza di mostro sei? Hai lasciato la bambina nelle mani di quel pazzo sassino Ma non si può scrivere Inghilterra con una R sola, non va? A un c'è provà, a un c'è provà Inghilterra è come guerra, ferro e terra Con una R sola, sino errore Salve capo Messire, a che tempo? Dove vai? Esci qua Chi è quello? È il mio uomo, Fonzi Sì, è il re dei stronzi Aleo, cammini come la papera Muovite più al culo, no? Aleo, o sai che così tra l'usca e il brusco Sembra che buona? Ma scalzone Ivano, dov'è? L'ho messa al sicuro Devi ringraziare Dio che in casa c'è ancora quel delinquente Altrimenti te la farei tagare cara Tu mi vuoi venire qua perché te faccio comodo, è vero? Allora non è la propria decisione Mi vieni qua perché io te sei Io sto fermo e tu mi venghi addosso Ma scusa tanto, mi sono distratto, mi dispiace Ma che è distratto? Sono distratto Ma non è la mia roba Ma andami insomma Ho prestato l'amico mio Ma l'imortacci tua Non mi ammazzare Guarda che tu sface il cranio se non la pianti di pisciarmi i pantaloni Avanti, vieni fuori, disarmate con le mani in alto Ascoltami Ascolti lei come si sa Io c'ho quattro donne in ostaggio E se lei non mi da letta faccia la strage Ma io la macchina dal pieno L'alfa come ho? L'alfa come ho! Rossa Rossa! Con la radio? Ma quanti cazzi vuoi? Insomma avete capito no? Vi fanno fare un sacco di risate Ricordate eh? Il lupo e l'agnello Un capone d'oro Rossa! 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 Vai! Rossa! Rossa! Grazie a tutti.